Paz e Shalom. Hoje c'è sole e la temperatura está buona, glória a Dio, aleluia. Ho stato un po' di tempo senza leggere, ma questo non è buono per me, stare senza leggere il Vangelo di Gesù, perché mi piace molto fare questo, leggere su internet e anche per me, ma a casa io ascolto, mentre faccio qualche cosa posso ascoltare la Bibbia, ma noi dobbiamo anche predicare, perché questo Gesù ha chiesto di noi. Allora oggi sta finendo il Vangelo di Marco. Oggi facciamo qui la terza parte del capitolo 15 e con la grazia di Dio possiamo finire. Dio sia benedetto. Allo Spirito Santo ci aiuta, a me, a voi, perché possiamo capire meglio. Leggi, se tu hai una Bibbia, se tu non hai, fa una scarica di Bibbia su internet, ci sono molte, e leggi il Vangelo di Gesù Cristo. Gesù sta ritornando, ma sarà felice quelli che ama e aspetta Lui. Quelli che non amano Gesù saranno molto tristi quando Lui ritornare, perché Lui ritorna per giudicare. Ognuno riceverà la condanna che merita, se non c'è ravvedimento davanti a Gesù Cristo. Andiamo a leggere Marco 15, comincia versetto 29. Dice, perché aveva, dice così, con lui crocifissero anche due ladroni, uno alla sua destra e uno alla sinistra. I passanti, quelle persone che era lì, che si passava vicino lì, i passanti lo insultavano e, scuotendo il capo, esclamavano: «Ehi, tu che distruggi il tempio e lo riedifichi in 3 giorni!» L'inimico di Gesù Cristo, capisco, i nemici di Gesù Cristo capiscono il Vangelo di un modo diverso, che non è il modo giusto, non è la vera interpretazione. Oggi ci sono molte persone che dicono che credono in Gesù o credono in Yeshua, ma che non capiscono il Vangelo di Gesù Cristo. E quel popolo lì diceva, perché Gesù aveva detto, e Gesù parlava del proprio corpo, ma anche dopo anche il Tempio di Israele è caduto. Ma Gesù parlava del proprio corpo, perché il corpo di Gesù è il tabernacolo di Dio vivente, il corpo di Gesù Cristo. Alleluia. E Gesù ha detto che Gesù ha detto, distruggi, leggiamo qui perché quando noi leggiamo è meglio per capire, quando io leggo è meglio per voi capire. E esclamavano: «Ehi, tu che distruggi il Tempio e riedifichi in 3 giorni. Gesù parlava della sua morte e poi veramente dopo 3 giorni ha risuscitato. Alleluia.
E ci sono delle persone che capiscono tutto al contrario quello che Gesù predica fino ad oggi. Ci sono dei pastori, dei rabbini, dei preti che non capiscono il Vangelo di Gesù Cristo. Insina di un altro modo, come quelle persone nemiche di Gesù Cristo facevano una interpretazione che non era quella vera di quello che Gesù ha detto. Fino ad oggi ci sono molti religiosi che fanno così. Andiamo. Dio viene con noi. Salva-ti stesso scendendo dalla croce. Insultavano a Gesù dicendo questo. Salva-ti stesso scendendo dalla croce. Ma la vittoria stava nella croce. I nemici non sapevano che la vittoria stava nella croce. O forse ha scoperto e ora aveva paura e ha usato quel popolo per blasfemare di Gesù. Andiamo avanti. Ugualmente anche i sommi sacerdoti, perché quelli sommi sacerdoti era falso, non era vero, come oggi ci sono sacerdoti tra i cristiani che non sono veri, sono falsi. E sommo sacerdoti con gli scribi facendosi beffe e di lui dicevano: ha salvato altri, non puoi salvare se stesso. Il Cristo, il Re di Israele, scenda ora dalla croce perché vediamo e crediamo. Ma Gesù non fa quello che i religiosi chiedono, che i religiosi vogliono. Gesù fa quello che il Padre ha detto da fare. Il Padre ha voluto che Gesù era sulla croce. Allora Gesù doveva obbedire il Padre, non obbedire il sommo sacerdote. Gesù deve obbedire il Padre. Noi dobbiamo obbedire Gesù Cristo perché la Chiesa Gesù è il capo della Chiesa. La Chiesa deve obbedire Gesù Cristo. Se una persona ci dice una cosa che non è quella che Gesù ha detto, non accetta. Non importa se è un sacerdote, se è altro nome, perché oggi ci sono vari nomi che si usano tra i religiosi. Ma se sta dicendo una cosa che Gesù non ha detto, tu non devi seguire. Perché il sacerdote che rappresenta tutti i religiosi, il lideri, è perché è quasi uguale in portoghese, i lideri religiosi che non predicano il Vangelo di Cristo, questi sono pericolosi. Andiamo avanti. Anche sommi sacerdoti con gli scribi facendo beffe di lui dicevano. Sai chi sono gli scribi? Sono questi teologi che studiano la Bibbia, il Vangelo con la filosofia, studiano, mai capiscono. Perché se non tiver lo Spirito Santo, nessun capiscono il Vangelo di Gesù. Anche i sommi sacerdoti e gli scribi sono quelli che studiano la Bibbia molto, facendo beffe di lui, dicevano: ha salvato altri, non puoi salvare se stesso. Oggi ci sono molti scribi
sono falsi teologi che fa beffe della Chiesa di Gesù Cristo. Andiamo avanti. Il Cristo, il Re di Israele, scenda ora dalla croce perché vediamo e crediamo. E anche quelli che erano stati crocifissi con lui lo insultavano. C'era almeno due che erano vicini a Gesù, forse penso che c'era di più. Ma quelli due che erano vicini a Gesù, un diceva, Gesù ricorda da me, altro diceva, se tu sei il Cristo, il Messia, salva-te, stensi a noi. Perché? Perché le persone credono in una salvezza che non è quella che Dio ti ha dato. Le persone pensano appena in questa terra, in questi poteri del mondo. Andiamo avanti a leggere. Venuto mezzogiorno si fece buio su tutta la terra fino alle 3 di pomeriggio. È stato 3 ore di profonda oscurità nella terra. È successo molte cose strane quei giorni, ma i predicatori non predicano. Ci sono molte cose che hanno scritto della storia di Gesù che non sta nella nuova alleanza. Noi abbiamo pochissimo. Quello che noi abbiamo scritto è poco, molto poco di quello che veramente è successo. È 3 ore di oscurità, da mezzogiorno a 3 di pomeriggio. E Gesù, in quella sofferenza, in quella croce. Alle 3 Gesù gridò con voce forte, Elohim, Elohim, lema sabachthani, che significa, Dio mio, perché mi hai abbandonato? E qui è il Salmo 22. Leggi il Salmo 22 che tu sai cosa Gesù ha detto sulla croce. Andiamo avanti. Alcuni dei presenti udito ciò dicevano, ecco, chiama Elia. Pensa, Gesù stava in molta sofferenza e molti dolori. Crocifissero. La voce di Gesù neanche si poteva ascoltare bene. E loro dicevano che era Elia. Perché fino a oggi le persone capiscono tutto sbagliato quello che Gesù dice. Gesù è detto del suo proprio corpo e loro dicevano che dovevano tirare Gesù perché che Gesù ha detto che faceva cadere il Tempio. Gesù ha chiamato Elohim, che è Dio mio, e loro dicono che Gesù parlava Elia. Fino a oggi sono così, Gesù parla una cosa e le persone capiscono un'altra. Uno corse a insupare di aceto una spugna e postatala su una canna gli dava da bere, dicendo, aspettate, vediamo se viene Elia a toglierlo dalla croce. Oh mio Dio! Gesù parlava com Dio Padre
E quelle persone ali pensava che Gesù chiamava Elia. Quanto sbaglio c'era lì nella predicazione, nelle parole di Gesù. Quanti le persone capivano sbagliato. Questo, Gesù parlava la verità, le persone capivano sbagliato, fino oggi. Andiamo avanti. Ma Gesù, dando um forte grido, expirou. Il velo del tempio si squarciò in due, dall'alto in basso. Il velo del tempo non è appena un velo. Questa parola velo è sbagliata anche. Era un tessuto grosso, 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 molto grosso, molto grosso. E quando squarciò in due, estava aperto la entrata del luogo santissimo, perché nel luogo santissimo tinha luogo santo e luogo santissimo. E luogo santissimo é dove Gesù está. E luogo santo é dove o popolo de Jesus entra. Aleluia, glória a Dio. E lì il velo squarciò in due parti, di alto a basso. Allora possiamo entrare, anche noi gentili, possiamo entrare nel luogo santo, attraverso la fede in Gesù Cristo. Allora il centurione che lì stava di fronte, vistolo espirare in quel modo, disse: veramente quest'uomo era figlio di Dio. Allora questo centurione era un romano e lui ha creduto in Gesù e lui ha detto: veramente quest'uomo era figlio di Dio. La prima persona che ha creduto che Gesù era figlio di Dio è stato un gentile, un centuriano romano. Fu la prima persona che ha creduto che Gesù era figlio di Dio. E Dio sia benedetto. Alleluia. Alleluia. Perché Dio sceglie a chi vuole. Andiamo avanti nella lettura. C'erano anche alcune donne che stavano a osservare da lontano, tra le quali Maria di Magdala, Maria, madre di Giacomo, il minore, e di Ioses. Está scritto Ioses, non so cos'è questo nome. E Salomone. Questo era il nome delle donne che erano lì, ok? Salomé, una donna che si chiamava Salomé, che lo seguivano e servivano quando era ancora in Galilea, e molti altri che erano saliti con lui a Gerusalemme. C'era questa moglie lì, Maria di Magdala, quella che è libera della prostituzione e anche dei demoni, perché dove c'è prostituzione anche c'è demoni. Maria di Magdala, che rappresenta la chiesa gentilica, perché era in prostituzione spirituale, e quando viene da Gesù ora è libera dal maligno e passa a seguire Gesù Cristo. E c'era la madre, Maria, la madre di Gesù, rappresenta il popolo ebreo. E anche c'era a madre di Giacomo, e c'era una donna che si chiamava Salomè. Qui queste donne rappresentano tutte le nazioni del mondo,
Deus é benedito. Que lo seguivano e servivano quando era ancora in Galileia, e molti altri che erano saliti con lui, molti altri che erano saliti con lui a Gerusalemme. Quando Gesù è andato per essere crocifisso, altre persone è andato con lui, molte altre persone, anche le donne. La Bibbia ci parla appena a poco nome, a poche cose. Ci sono molte altre cose che è successo che non sta scritto nella Bibbia, e noi non possiamo essere ignoranti di non capire così. Sappiamo che sì, c'è molte cose che è successo che non sta scritto. Andiamo avanti. Sopraggiunta ormai la sera, poiché era la Parasceve, cioè la vigilia del sabato. Giuseppe de Arimatea, membro autorevole del Sinedrio, che aspettava anche lui il regno di Dio, andò coraggiosamente da Pilato per chiedere il corpo di Gesù. Pilato si meravigliò che fosse già morto e chiamato il centurione lo interrogò se fosse morto da tempo. Informato dal centurione, quelli romani che ha creduto che Gesù era figlio di Dio, ok? Il primo persona che ha creduto era un gentile romano. Informato dal centurione, concesse la salma a Giuseppe. Egli allora, comprato un lenzuolo, lo calò giù dalla croce e avvoltolo nel lenzuolo, lo depose in un sepolcro scavato nella roccia. Poi fece rotolare un masso contro l'entrata del sepolcro. Intanto Maria di Magdala e Maria madre di José estavam a osservare dove veniva deposto. Ok? Le due Maria stava fino alla fine. Le due Maria. La Maria che stava nel peccato rappresentava quando una persona, stesse che fu del popolo ebreu, quando stava nel peccato, quando stava nella idolatria, quando non obbediva alla parola di Dio, quella persona era come una persona pagana. A Samaria c'era quella quasi 10 tribù, e lì hanno tornato idolatri, e quel popolo lì era chiamato di pagano ora. E Gesù è andato anche a predicare a Samaria. E questa donna che era nel peccato, nella prostituzione, aveva molto demoni, non stava seguendo la parola di Dio, che è la Bibbia antica, non stava seguendo. E poi quando ha trovato Gesù, lei è stata libera e lei ora seguiva Gesù. E questa donna rappresenta tutti noi
que éramos nel peccato della religione del mondo, a religione pagana. E ora noi conosciamo Gesù, il Vangelo di Gesù. Non è io ora vado per la religione cristiana. Solo la religione cristiana non ti cambia niente. Tu devi seguire Gesù Cristo. Il Vangelo di Gesù Cristo deve seguire. Tu devi seguire la nuova alianza. Non basta seguire una religione, sia questa religione ebraica o cristiana. Solo la religione non ti cambia niente, non ti dà salvezza. Quello che dà salvezza è Gesù Cristo. E come conosciamo Gesù Cristo? Attraverso il suo Vangelo. Lede pure. Rimane tutto nella pace di Gesù Cristo. E alla prossima. Dio sia benedito in eterno. Amém, amém. Glória a Dio. Pace, shalom.